Sono nato in campagna. Abitavamo in una cascina e eravamo in 63. Non sono sposata. Mi raccontavano qualche storia la sera, nella stalla lì. Non sono promessa. Poi ci scendavamo lì sulla cosa, cantavamo, tutto lì il nostro divertimento che avevamo. Aspetto che venga un albero in festa. Ci giocava molto perché andavamo molto da cosa. Un po' di patate, faceva sempre polenta tutti i giorni. Tutto avevamo in campagna. Aspetto, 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 aspetto. Grazie. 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 Grazie.